una poesia di Francesco Billeci che parla della legalità. Si chiama Lupizzo. Lupizzo. Già se non t'ave via con la scusa di italiana, domandano con ci travaglia e si ne possono a solo parlare. Portano salute e ne dicono che sono amici. Per paese o per famiglia era un detenuto, hanno lo contributo. Nel momento capisce che ti stanno domandando lo penso e non sai se lo assecotarle o per canto accontentarle. Cerchi di pigliare tempo con la scusa di parlare con un socio, anche se sai che sei l'unico padrone. Pensa alla famiglia e ti senti turbato. E con tua moglie ne parli preoccupato. Pigli consiglio di un amico e ti dice non c'è scappo, non ti ribellare e non le deve manco denunciare. O pizzo c'è da dare, ma se no la mafia danno ti può fare. E tuo paese tu te naglieri, tu da lì e non ti senti convinto. Fissa lì secondo te a indurici, ti mette la mano in tuo petto e comincia a pensare. Se indeciso, se pare, ma poi comincia a lottare e cerchi un'associazione che ti potesse aiutare, che ti potesse consigliare. Come si chiamava l'associazione? Danno per ne parlare, com'era? Addio Pizzo. E così, sì, è così si chiamava. Addio Pizzo. Io ti aiutano a denunciare visto che l'usurure del tuo travaglio ti vogliono rubare. Solo così puoi continuare. Ma non in galera ci sta mafiosi, ci sta malagente, ci sta bastarde. In l'onestà e i cristiani ci vogliono levare e la vita di vogliono rovinare. Allora tutti uniti e non a denunziare. E chi lo dice a Dio Pizzo non la mai scordare. E che un popolo che non si ribella è un popolo senza dignità.